Ringraziare desidero per il linguaggio che può simulare la pazienza, per l'oblio che annulla o modifica il passato, per la consuetudine che ci ripete e ci conferma come uno specchio, per il mattino, che ci procura l'illusione di un inizio, per la notte, le sue tenebre e la sua astronomia, per il coraggio e la felicità degli altri, per la patria, sentita nei gelsomini per lo splendor del fuoco, che nessun umano può guardare senza il nostro cuore antico, e per il mare, che è in più dolce fra tutti gli dei.